Porca broia, non ho scelto Ma è solo uno Ma è solo uno Ma sono oggi qui tornati con queste nuove corse di Melagodo insieme a Marza, Fuzz, Mollu e Clint Melasperodo, sono Melasperodo ragazzi Tengo a sottolineare Clint che la barca era solo una, che cosa non hai scelto? Ma sono andato a Scampia Eh, pure io, nelle vele Qualcuno ha volato un botto Allora, Fuzz è entrato in asciugamanina e ghettorale Devo vincere il gale di Melagodo Ehi, mi sono sbatti, è finita Rip Le cozze sottomarine qui, ma cos'è? Ma infatti che cazzo Ma come cazzo mi hai ripreso? Ma che cazzo è 007? No, è finito È uscito dalla cosa Sta accadendo l'incredibile Di Gardalan queste Oddio Ragazzi C'è un motoscafo, non penso sia fatto per risalire dai fiumi Però Ah no? Eh, mi son bloccato Clint lascia la barca in giro e sale sul monte La fa fepe Non ci voglio cazzo credere Mi hanno rotto il cazzo Noi gli vado a sparare a Clint Ma gli altri buffi do cazzo stanno Gli altri buffi? C'è 62 anni lui ha il meme di PORDS col cappellino Oh, matta! Eh, prego, Derux Grazie per il ponte Raga, io ho deciso di fare la gara in modo alternativo E sparagli un po' che t'ho pagato, Derux E t'ho pagato e non gli ha sparato No, ma volevo stare in su Ma chi è questo? Oh, Derux No, ma per test di cazzo Amunil, va te No, Clint lascia la barca No, Clint Sto facendo un cazzo, raga Ho capito, ma non ci si arriva, oh Oh Si è rampicato da prima Quanta, si è rampicato dappertutto No, raga, Clint lascia la sua cazzo di parca in giro Ciao, pazzo, divertiti Non mi fa arrivare Mi ha minchato il game L'ho driftato, ho lasciato la parca in me No, marzo Ma marzo, sì, marzo No, no Sì, sì Ma questa è vergognosa Si Colpo di genio Guarda, lascia le barca in giro Lascia la parca in mezzo per stoppare i tri Lui va a piotte Non ce la fa in tempo, io passo Ma come cazzo hai fatto a passare Signori Clint, te venisse l'epola Ha tutta la meccanica, guarda Eh, sono appena uscito dal lavoro Oddio, ma ci sono due bambini fuori dai gas e miei Si stanno picchiando Ma esci, esci da limanzato Non ci avevano i quattro anni Ma che cazzo te ne fai? Ha sempre dei problemi quel pazzo lì Eh, aspetta, aspetta Pronto mamma di Delu? Ah sì, ciao Sì, stasera, ok Ciao Pronto? Sì, pronto No, no, non ha risposto Pronto Pronto? Pronto Gabri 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 È più brutto che tu abbia quella suoneria Veramente, però Guarda, ti abbronzi un bot su questo gioco Come in real life Eh, perché c'ho la melanina alta Porco Ah, lui non ha la stamina alta Sono perplesso dalle corse scelte in questi episodi No, che cazzo fai? Cazzo dalla vita Ficcio di zocco Dai, non c'ho stamina Raga, il problema di Clint è che ti lascia fare queste cose Il problema di questa gara è che è una merda No, no, ti prego no Ma che sono i sprizzoli che scoppiano? I sprizzoli Cosa sono gli sprizzoli? Delu, Delu Delu No, Dio Eh, ragazzi, è arrivato un punto insuperabile Delu, sei un cancro Sei un cancro Ok No, mi sta sparando sul serio Fazzo, raga Raga, impazzito Fazzo Tottitano Oh, ma parca bottana Rai spari a me che sono il signore della coppia Del cazzo Ma come si fa? Ma come si fa? Ma che è sta gara di merda? Come si fa? Come si fa? Questo se... Aspetta che sto arrivando Delux viene in soccorso Dei poveri No, Clint Instaminati No, ma lui non ci arriverà mai Porco Ma cosa sta succedendo? Sta succedendo che questa pista È una sdorgopista Oh, ce l'ho fatta, vai Vai Marzo l'ha fatto da scudo No L'ho driftata Raga, ma cade da solo dentro le piante Ma che cazzo sei Tarzan Si, anzi che il caffè Io come mi sfeglio L'ho matto Ma va, veramente Veramente Io l'ho fatta Ops L'ho fatto Ma anche il tumore che ti arriva Tra un po' di là Ops L'ho fatto Ops Che sognia zompare adesso È tentato Crash Bandicot Sto gioco Lo sento esclusioni È tentato fallout pure Eh, sono le bici che quando cadono, sai Fuzz e Muzz Purtroppo dietro Non ce la fanno in questa gara Entusiasmante Ma che sta dicendo a questo scema? Ti guadagnerà il trofeo olimpico Nella Goliana Eh, sì, chi è? Eh La morte No, fuck, mi sono suicidato Che stupido mongoloide Che stupido mongoloide Che cazzo è C'è il cancro Sei volato un botto Dai, salto anche qui Ho messo la mina di prossimità e devo passare Oh no, bella, non mi ha fatto niente Sì, sì, sì Questa me la ricorda Meldone Ma c'è Deluxe e Molo Sono tipo Pantani Rosberg Stavo preoccupando Perché non sento più Marza di dietro E sto qua Che mi sto rompendo il cazzo Mi sto picciando addosso Guarda Deluxe come spara Deluxe davvero C'è Molo Eh, ammazzare il po' Ma davvero è real Senti Deluxe Hai ricevuto del denaro da me Per farmi andare prima Cazzo denaro Ma pagami davvero Figa che vado a prenderli a domodossola Dove devo andare Vai Un serial killer Deluxe No, la mina di merda Mi chiamiamo il mojikor Mi stiamo annoiando Molo, ci racconti una storia Ma non ci stiamo annoiando Non è vero Io un po' mi sono troppo avanti Oh, ho preso la moto Molo, puoi arrivare una volta Ma che cazzo stai Ma io la faccio prima Io ho preso la moto La sto facendo Clint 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 Una moto No, era arrivato Mazzà che salta sul posto Che cazzo ridi Che non starebbe andare neanche In bicicletta Per il rino Ultimo C'è qualcuno che Che spara Che è sta roba Quello spara e si bugga Quello là Deluxe sta sparando da su Mamma mia Mamma mia Io spero Io spero Mi sia piaciuto Se volete 9000 euro Per questa merda Almeno 18 milioni Mi dovevano dare Proprio in mano Per aver giocato questa cosa Ma chi cazzo era Nella pelata Eh, c'ha il kank Signori, terza corsa A me sono un Transformers Zio Madonna Quanto cazzo trasformo Cazzo no Cazzo no Mamma No, fuck Ma mia Edo Ecco perché Ma lurido ciccione di merda Ma L3 per forza Se no non cammini Eh, appunto Tutto quell'adipe inutilizzato Mi aspetti No Allora è doba marza Chiamo a pesce Mervine mi a prendere Cuscu C'è mollu che realmente Veramente c'ha l'asciugamanino In bocca Tutto pieno di sudore Sai che buono Scherzo Ah no No Cazzo No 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 È partito l'autismo Bella raga Tutto bene Pelux mi prende la scia Con il catamarano Anche Fabio Mollura Va più veloce di me Perché Sono un treno Sono tre in Italia Mate E dov'è il ritardo Ah c'è la mia cervella C'è la mia cervella Holy shit Sto premendo talmente forte R2 Che penso Sto per inclinare il joystick Guarda Mollura Mi ha dato un secondo Non ho sbagliato niente E niente ragazzi Il video finisce qui Ci vediamo alla prossima Ciao Ma porca potana Mando a monte Mi impedisco di arrivare Eh fallo no Manca un giro Figa L'abbiamo finito ormai Taglia dritto Ma chi è big driver Minorno Ma che ha fatto Cazzo Marza Quanto cazzo Ti prego Ti prego addobbalo Marza Sto volando Sto volando Lancialo Marza Lancialo No Oh Oh No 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 Pezzo di me No No Il trenino Il trenino No Madonna Che cazzo ho fatto Raga Mando a monte Mi sono rotto i coglioni Che bagarra Grande Grin Aaaaa Che un putto No Il marzo C'ha bastonato No 12 Seconda posizione Sempre Seconda posizione Enzo Dove Il marzo È costantissimo Io spero che vi sia piaciuto Nel caso fosse così Vi dite lasciare un mi piace Un commento qui sotto In descrizione C'è tutti i nostri canali Che vi invito a seguire E ci vediamo Con le prossime corse Su questo canale Bella Ci vediamo Ciao Bella